Federico Marenco sarà il prossimo direttore dell'Ente Parco di Portofino. A dicembre il passaggio di consegne con Alberto Girani, funzionario regionale, è già alla guida dei parchi dell'Antola e delle Alpi Liguri. Castiglione Chiavarese, varato il documento di programmazione, previsti interventi nel prossimo triennio per quasi 4 milioni di euro. Entro l'estate invece il via ai lavori al parcheggio pubblico di via Canzio. 12 verbali, 6 sequestri per un totale di un centinaio di capi, una persona denunciata perché senza permesso di soggiorno, il bilancio a lavagna dei primi 2 mesi dell'operazione Spiagge Sicure. Un riconoscimento a chi sa fare squadra. All'Expo di Rapallo consegnato il 6° premio Madre Speranza a chi salva una vita nella mareggiata, a chi si spende in parrocchia e a chi si prodiga per assicurare un pasto a chi ne ha bisogno. Il nuovo liceo scientifico sportivo può diventare un punto di eccellenza capace di attrarre giovani a Chiavari. Le parole di Maurizio Felugo, presidente della Prorecco, realtà che sostiene il progetto della nuova scuola. Buonasera ai telespettatori di Tigullio Oggi. Sarà Federico Marenco, 44 anni, dirigente di ruolo in servizio in Regione Liguria, il prossimo direttore dell'Ente Parco di Portofino. Prenderà il posto di Alberto Girani, prossimo alla pensione, che lascerà il servizio il 1° dicembre di quest'anno. Marenco prenderà possesso delle funzioni di direttore reggente da domani sino al 30 novembre allo scopo di assicurare da subito la continuità di tutte le funzioni e la direzione della struttura organizzativa dell'ente. Attualmente è anche direttore dell'Ente Parco Naturale Regionale dell'Antola e dell'Ente Parco Naturale Regionale delle Alpi Liguri. Sentiamo il presidente del Parco di Portofino, Paolo Donadoni, che ha incontrato il nuovo direttore. Federico Marenco è una persona molto operativa, che ha voglia di fare, ha già un ruolo di rilievo come presidente di altri 2 parchi regionali, il Parco delle Alpi Liguri e il Parco dell'Antola. Credo che sia importante che la Regione abbia pensato, in coordinamento con il nostro ente, di stabilire un rapporto diretto in maniera che avere un loro funzionario all'interno anche del nostro parco incrementa la sinergia tra Ente Parco di Portofino e Regione Liguria. Ci sarà un periodo di affiancamento con il direttore uscente, Alberto Girani. Quali saranno i temi che saranno affrontati insieme in questo cammino di condivisione? È quello che avevamo chiesto, cioè non trovarci poi improvvisamente senza un direttore che fra l'altro alle spalle ha un decennio di storia di impegno per il Parco Portofino, ma poter avere un accompagnamento di equilibrio tra la fine e la ripartenza. In questi giorni, già oggi, ho firmato un provvedimento che uscirà lunedì in maniera da distribuire tra diverse aree le competenze e dare un coordinamento tra Girani e Marenco che ci possa consentire di arrivare preparati al momento in cui si partirà con il nuovo direttore, che adesso sarà reggente per alcune aree e poi sarà direttore nel momento del pensionamento di Girani. Girani, figura storica del parco, tanti passi sono stati fatti in avanti con lui alla direzione del parco, adesso c'è in prospettiva l'istituzione del Parco Nazionale. Ci sono novità da questo punto di vista anche alla luce di quello che sta succedendo a Roma? Sì, credo tanto che Alberto Girani rappresenti una storia importante per il Parco di Portofino, fra l'altro durata anche a lungo, per cui io esprimo il mio ringraziamento per il suo operato e anche per quello che farà in questi mesi per affiancare quello che sarà il nuovo direttore, in maniera da dare continuità all'azione amministrativa del Parco di Portofino. Siamo in una fase delicata che è anche transitoria verso un parco nazionale. Quindi, come dire, la nostra gestione in questo momento non è soltanto per dare una prospettiva di sviluppo al Parco di Portofino, ma anche per accompagnare il processo che lo vedrà transitare da regionale a nazionale. Fra l'altro sicuramente con un'incertezza politica generale che pertanto si rispecchia anche su quello che è lo sviluppo di questo iter, al di là di una serie di problematicità che erano già emerse nei mesi passati e sui quali stiamo lavorando come comuni coinvolti, come Ente Parco, come Regione Liguria. Restiamo nel Tigullio occidentale. A 3 giorni dal via libera della conferenza dei servizi, la Giunta Comunale di Santa Margherita Ligure ha approvato il progetto esecutivo di riqualificazione e messa in sicurezza del porto cittadino, il primo stralcio, un progetto che prevede interventi per un valore di 15 milioni di euro finanziati dal Ministero, dalla Regione Liguria e dal Comune di Santa Margherita Ligure, calibrato per reggere un evento meteo di forza e intensità pari alla mareggiata del 29 ottobre scorso. Un altro passaggio fondamentale è stato realizzato rispettando la tabella di marcia che porterà all'inizio dei lavori al termine della stagione turistica. Il commento del vice sindaco Emanuele Cozio. Oltre alla Regione ringraziamo anche tutti gli uffici comunali coinvolti e per l'impegno posto per portare a obiettivo una procedura complessa e urgente.
E continuiamo con la politica amministrativa, andiamo a Castiglione Chiavarese dove nei giorni scorsi il Comune ha varato il documento unico di programmazione nel quale sono state inserite le opere previste per il triennio 2020-2022. Diversi gli interventi messi a bilancio per i quali saranno necessari quasi 4 milioni di euro. Vediamo nel dettaglio. Quasi 400.000 euro per la ristrutturazione dell'ex scuola elementare di Campegli, 327.000 euro per un primo lotto del rifacimento del centro sportivo comunale in località Pastine, 198.000 per il completamento della riqualificazione energetica del palazzo comunale e 100.000 per la valorizzazione della rete escursionistica della Val Petronio. Sono alcune delle principali voci di spesa inserite nel documento unico di programmazione approvato dal Comune di Castiglione Chiavarese per gli anni 2020, 2021 e 2022. Se per il prossimo anno l'amministrazione ha intenzione di realizzare lavori per oltre 1 milione di euro, interventi che saranno finanziati attraverso la partecipazione a bandi pubblici, nel 2021 le risorse messe in preventivo arrivano a sfiorare i 2 milioni di euro per scendere a 900.000 nell'ultimo anno inserito nel documento. Negli ultimi 2 anni l'attenzione si concentrerà nello specifico sulla riqualificazione del centro storico di Velva, previsto l'impegno di oltre 1,5 milioni di euro, di quello di Missano e il completamento di quello del capoluogo. Nel frattempo, all'elenco di opere messe in cantiere per i prossimi 3 anni, altre ne stanno per partire nell'immediato. Fra queste, proprio nel cuore del borgo di Castiglione Chiavarese, la realizzazione di un parcheggio pubblico in via Canzio per una spesa di quasi 180.000 euro. Verranno 10 parcheggi subito, 10 successivamente, e abbiamo avuto delle difficoltà perché c'è l'ingresso sulla statale, ma anche questo stiamo portando a termine. Credo che questo sia un lavoro importante perché era iniziato 10 anni fa, che si doveva fare dei box, invece la gente poi i box non ne ha preso e allora abbiamo dovuto prendere con i nostri finanziamenti per fare questo lavoro. Altri interventi ai nastri di partenza per Castiglione Chiavarese interesseranno la viabilità del territorio. Per una spesa di 50.000 euro l'impianto di illuminazione pubblica verrà dotato di lampadine a LED. Partirà poi l'intervento per allargare la strada che dal cimitero di Campegli porta al Monte Pu, una spesa di 20.000 euro, e la realizzazione di un parcheggio nella frazione di San Pietro di Frascati per una spesa di 18.000 euro. Per un intervento di 250.000 euro ciascuno verrà messo mano a altre 2 strade comunali, quella che dal Bracco porta a San Nicolao e quella che da San Pietro di Frascati porta al sito archeologico di Monteloreto. Oltre al manto stradale che verrà ripristinato, verranno fatti attraversamenti, verranno fatte tombinature, verranno fatte isole per poter fermarsi. E si sono concluse a Chiavari le procedure di selezione pubblica per l'individuazione di tecnici da inserire nell'organico comunale. I primi 3 soggetti in graduatoria saranno assunti a tempo indeterminato entro il mese di settembre. Altri 3 avranno un contratto a tempo determinato di 3 anni. Nelle prossime settimane ci saranno i colloqui con il segretario generale del comune per individuare l'area specifica nella quale saranno inseriti. E a Cogorno invece stanno per iniziare i lavori per la mitigazione del rischio idraulico del Rio Remigiano in località Panesi, dove prenderà il via un nuovo cantiere per la sicurezza del fondovalle con lo spostamento di parte del sedime a cielo aperto. Notizia che andiamo a leggere sul nostro sito teleradiopace.com. L'intervento è stato approvato dalla Giunta, il primo lotto dei lavori è stato concluso e collaudato nel precedente ciclo amministrativo. I nuovi interventi avranno un costo di oltre 800.000 euro, di cui 560.000 finanziati dalla Regione e 240.000 dal Comune. Al momento sono in corso le trattative con i privati che verranno interessati dal cantiere. La conclusione delle opere è prevista per l'autunno del 2020. E si è conclusa la prima parte dell'operazione Spiagge Sicure a Lavagna, il servizio contro l'abusivismo commerciale, la vendita di prodotti contraffatti portato avanti dalla polizia locale, coadiuvata da altre forze dell'ordine, ha dato i primi risultati. Sentiamo il bilancio. Non si tratta solamente di contrastare la vendita di merce contraffatta, ma soprattutto di prevenire possibili episodi di illegalità e rafforzare la percezione di sicurezza di chi frequenta le spiagge. Questo quanto emerge dal primo bilancio dell'operazione Spiagge Sicure, portata avanti dalla Polizia Municipale con la collaborazione di Carabinieri e Guardia di Finanza. I buoni risultati si intendono 12 verbali elevati, 6 sequestri, di cui 3 congiuntamente alla Guardia di Finanza, più tutta una serie di ritrovamenti di materiale depositato anche contraffatto, di cui abbiamo notiziato la Procura della Repubblica. Esattamente abbiamo inviato 3 informative alla Procura della Repubblica più un'altra denuncia di soggetto privo di permesso di soggiorno che vendeva materiale contraffatto. Quindi più abbiamo anche sanzionato 2 volte i venditori di cocco che non erano a posto con i permessi.
grazie a 42.000 euro di fondi vincolati, arrivati dal Ministero dell'Interno, la municipale è stata affiancata dall'organizzazione di vigilanza privata La Pantera, che dall'8 luglio ha pattugliato le spiagge insieme a loro. Spendere un plauso alla polizia locale perché è estremamente collaborativa con noi. Noi fondamentalmente facciamo un servizio di monitoraggio e quindi se non avessimo l'appoggio loro poi il fermo della persona non potrebbe essere poi concluso. Ci tengo a precisare, essendo un comune anche in dissesto, che questo importo era vincolato proprio a questo bando, a questa operazione, però diciamo avevamo avuto un ritorno veramente positivo anche da parte dei turisti e degli operatori balneari, proprio per la tranquillità in questo mese che si è venuta proprio a creare sulle spiagge, perché prima avevamo fatto anche una specie di test, ogni 10 minuti, 12 minuti anche i turisti erano proprio, fra virgolette, insomma, disturbati anche da questi venditori abusivi che molte volte hanno della merce contraffatta. Ci è servito anche proprio per dare un biglietto da visita anche del turista che può venire naturalmente a Lavagna e diciamo stare sulle spiagge tranquillo. Tra la merce sequestrata, soprattutto scarpe, cinture e occhiali da sole. L'operazione sarà portata avanti fino al 15 settembre e l'obiettivo per questa seconda parte di servizio è quello di azzerare la presenza di venditori abusivi sul litorale lavagnese. Per la cronaca stavano tentando di entrare in un appartamento di un condominio a Chiavari in via Trieste e sono stati colti in flagrante dagli agenti del commissariato di polizia chiavarese. 2 giovani, una ragazza di 19 anni e un minore di 17 di origine straniera ma residenti in Italia, nel Lazio, sono stati sorpresi mentre cercavano di aprire una porta con delle lastre di plastica ricavate da un flacone di shampoo. Durante la perquisizione personale i giovani sono stati trovati in possesso di numerosi attrezzi, nonché alcuni calzini spaiati che di solito vengono utilizzati per occultare la refurtiva di valore, denaro e gioielli. Entrambi sono stati denunciati per furto in abitazione in concorso. Il minore è stato accompagnato ad un centro di accoglienza in quanto nessun parente si è reso disponibile all'affidamento, mentre la ragazza è stata associata al carcere di Pontremoli in quanto colpita da 2 pregressi ordini di carcerazione. Fondamentale la collaborazione dei cittadini che senza esporsi hanno chiamato le forze dell'ordine per segnalare le persone sospette. Huawei SRL, la sesta azienda che si aggiudica uno spazio nel polo tecnologico della Baia del Silenzio. A Sestri Levante la startup milanese pagherà 13.664 euro di affitto annuale per uno spazio di circa 90 metri quadrati su 2 piani. È un tour operator online che produce e commercializza prodotti e servizi ad alto valore tecnologico. Negli uffici di Sestri Levante saranno inizialmente impiegati 3 sviluppatori software per il lancio della piattaforma prevista nei primi 6 mesi del 2020. La sindaca Valentina Ghio esprime soddisfazione per questo nuovo ingresso che attualmente è il polo tecnologico che ospita la multinazionale americana DXC Technology, Tecnoriva, Cowodev, l'azienda di formazione aziendale IEN e Septata che ha collocato nell'ex convento dell'Annunziata la sua Academy. In crescita la collaborazione fra le realtà che si stanno sviluppando fra Chiavari e Sestri Levante. Una notizia di sanità: anche i pazienti liguri affetti da specifiche patologie emato-oncologiche potranno essere trattati con la terapia CART, altamente efficace e ad alto costo, che rappresenta una svolta nel trattamento delle patologie emato-oncologiche. Dopo l'approvazione di AIFA, l'Agenzia del Farmaco, questa terapia innovativa potrà essere somministrata in 2 istituti di ricerca liguri, il Gaslini per quanto riguarda i pazienti pediatrici e il Policlinico San Martino per quelli in età adulta. Voltiamo pagina. Il sovranismo porta alle guerre, serve dialogo tra i popoli. Lo ha ribadito Papa Francesco in un'intervista rilasciata alla stampa Vatican Insider. L'Europa non deve sciogliersi, vanno rispettate le identità dei popoli, ma senza chiusure, ha avvertito il pontefice. Alla politica servono creatività e prudenza nell'accogliere i migranti. Il sinodo sull'Amazzonia sarà una risposta all'emergenza ambientale planetaria, ma nasce dalla Chiesa e avrà una dimensione evangelizzatrice, ha assicurato Francesco. Sentiamo il servizio di Radio Vaticana. Affronta temi come l'immigrazione, il cambiamento climatico e il prossimo sinodo sull'Amazzonia. La sfida principale per far ripartire l'Europa nasce dal dialogo. Ci si deve parlare, confrontare, conoscere, afferma il Papa, spiegando come il meccanismo mentale dietro ogni ragionamento debba essere prima l'Europa, poi ciascuno di noi. Il punto di partenza sono i valori umani, insieme ai valori cristiani. L'Europa, sottolinea il Papa, ha radici umane e cristiane. Francesco si dice preoccupato del sovranismo. È un atteggiamento
momento di isolamento. Si sentono discorsi che assomigliano a quelli di Hitler nel 1934 e fanno paura. Sui migranti, ribadisce il Papa, c'è il diritto alla vita, il più importante di tutti. Allo stesso modo i governi devono però pensare a agire con prudenza, perché chi amministra è chiamato a ragionare su quante persone si possono accogliere. Quindi il sinodo sull'Amazzonia dell'ottobre prossimo, figlio della Laudato Si, sottolinea Francesco, non è un Parlamento, è un'altra cosa. Nasce dalla Chiesa e avrà missione e dimensione evangelizzatrici. Sarà un lavoro, conclude, di comunione guidato dallo Spirito Santo. I temi della solidarietà a Rapallo nell'ambito dell'Expo Tigullio è stato consegnato il premio Bontà intitolato a Madre Speranza, un'occasione che ha fatto emergere alcune storie molto semplici di dedizione agli altri. Vediamo. L'Associazione Laici Amore Misericordioso, l'Associazione Il Cuore e il Consiglio Organizzativo Mondiale Arte e Cultura hanno consegnato per il 6º anno il premio Bontà intitolato a Madre Speranza nell'ambito dell'Expo Rapallo. Il riconoscimento è andato a Michael Matera, che la notte della mareggiata ha tratto in salvo una persona a Santa Margherita Ligure. Una persona che è caduta dentro un boccaporto, che si era staccata la grata, che proteggeva, diciamo, questo flutto del fiume, è finita di sotto, ha iniziato a essere in balia delle onde, si è sbattuta di qua e di là, non ha perso conoscenza per fortuna, quindi tenendo le mani in alto alla fine sono riuscito a prenderlo e a tirarlo su con gli altri volontari che mi aiutavano e poi l'hanno preso di peso tutti insieme e l'abbiamo salvato. Allora è un premio personale, ma alla squadra della protezione civile? A tutta la protezione civile in generale, alle persone che durante le emergenze comunque si mettono in gioco, al loro rischio e pericolo per fare del bene e aiutare gli altri. È stata premiata anche Lorenza Barboni, storica volontaria della parrocchia dei Santi Gervasio e Protasio, da sempre impegnata in diversi servizi di carità. Io voglio proprio dedicare questo premio a tutti i volontari che collaborano con me, per il bene del prossimo, e ringrazio il Signore che mi dà la forza, la salute e anche la collaborazione di tanti volontari che fanno tanto, con tanto amore, tanta dedizione, tanta competenza e generosità. Un riconoscimento inoltre ad un'opera, ovvero il servizio del Buon Samaritano portato avanti a Rapallo dalla Consulta del Volontariato. Consiste nella raccolta da tutti i fornitori del cibo, lo trasportiamo con un camioncino coibentato, e al centro degli Emiliani abbiamo la distribuzione alle persone. Ci vuole una grossa organizzazione di dietro, perché ogni giorno... Infatti il progetto oggi è dedicato assolutamente ai volontari, che qui abbiamo una parte e lo dedico a loro. Sono più di 40 volontari che a turno si avvicendano per distribuire il cibo. Vite donate, dunque, vite consegnate agli altri, un esempio per tanti che il riconoscimento aiuta a far conoscere. Io sono felice di poter far dire queste cose, perché non facciamo che subire argomenti violenti, volgari, e pare quasi che non ci sia più speranza per una società migliore. Invece esistono già le possibilità, già sono in atto, quindi facciamole conoscere. Ecco. Domani ricorre la memoria liturgica di San Lorenzo. A San Lorenzo della Costa, a Santa Margherita Ligure alle 10 la messa, in serata messa solenne in canto alle 20:15, la processione con l'Arca del Santo e i crocifissi delle confraternite accompagnata dalla banda Cristoforo Colombo partirà dalla chiesa parrocchiale verso le 21:15. Seguirà la sparata dei mortaretti e lo spettacolo pirotecnico. La parrocchia di San Rufino Alevi celebra la festa di San Lorenzo nella cappella dell'omonimo quartiere. Domani alle 18:30 la messa, a cui seguirà la condivisione della cena. La comunità di Sant'Ambrogio di Zoagli invece si prepara a vivere la solennità patronale di Nostra Signora della Salute. Domani ancora la messa alle 18 con la riflessione su Maria. Domenica, giorno della festa, alle 10:30 sarà celebrata la Santa Messa solenne, preceduta dall'omaggio floreale dei bambini alla Vergine. Nel pomeriggio alle 18 la celebrazione eucaristica, a cui seguirà la processione con l'Arca della Madonna, l'adorazione e la benedizione eucaristica. Al termine, sul piazzale della chiesa, anche in questo caso ci sarà un momento conviviale di comunità. Prosegue il cammino di preparazione alla festa della Madonna del Buon Viaggio a Riva Trigoso. Domani alle 19 la messa, alle 21:15 concerto d'organo. Domenica Sante Messe alle 10 e alle 19. Nella parrocchia di Santa Maria del Campo a Rapallo si celebra la novena in preparazione dell'Assunta. Ogni pomeriggio alle 18 la Santa Messa nella chiesa parrocchiale.
Alcuni aggiornamenti di cronaca: guidava l'automobile Anè senza aver mai preso la patente, per questo un 56enne con precedenti di polizia è stato denunciato dai carabinieri di Sestri Levante per reiterazione della guida senza patente. Il veicolo è stato sequestrato amministrativamente ed è in attesa di confisca. Si è fatto invece accreditare una somma sul conto corrente fingendo una compravendita a distanza. Un 19enne bresciano è stato denunciato per truffa dai carabinieri di Carasco. Le indagini sono scattate in seguito alla querela di un 53enne residente nel comune che è la vittima del raggiro. E poi ha minacciato e aggredito un ausiliario ospedaliero dopo essere stato sorpreso nell'area di sosta delle ambulanze. Un 46enne di Levi è stato denunciato per percosse e lesioni personali dai carabinieri di Sestri Levante. La vittima è un 56enne residente a Chiavari che secondo i sanitari del pronto soccorso dell'ospedale di Lavagna ha subito lesioni guaribili in 5 giorni. E questa mattina in Corso Sorotti a Chiavari, all'altezza dell'ingresso della stazione ferroviaria, è stato inaugurato il 10° defibrillatore presente sul territorio comunale, donato dalla Croce Rossa Italiana Comitato di Chiavari. Il sindaco Marco Di Capo, accompagnato dall'assessore alla sanità Giuseppe Corticelli, dagli assessori ai servizi sociali Fiammetta Maggio e dai consiglieri Stefano Trocar e Giorgio Canepa, ha tagliato il nastro insieme a Roberta Pennisi, presidente della Croce Rossa Italiana al Comitato di Chiavari, e al vicepresidente Andrea Lamanna. Presente anche una delegazione di volontari accompagnati da Roberto Sanna, direttore della centrale operativa del 118. Corticelli ha spiegato che è volontà dell'amministrazione comunale acquistare altri 7 defibrillatori da collocare in diverse aree della città in modo da rendere il territorio chiavarese il più presidiato possibile. Di Capo ha ringraziato la Croce Rossa per la donazione a favore della cittadinanza, ma soprattutto per il servizio che quotidianamente offre al comprensorio. Nel periodo autunnale i volontari, insieme al 118, organizzeranno all'Auditorium San Francesco un incontro sul corretto utilizzo dei defibrillatori. Nel progetto, sostenuto anche dal Comune, verranno coinvolte le scuole del territorio. Virtus Entella, Randstad, Prorecco, Botto, Assicurazioni Banco di Chiavari. Sono queste le aziende che hanno deciso di sostenere la nascita e l'avvio del nuovo liceo sportivo di Chiavari, Gianelli Campus. Abbiamo intervistato il presidente della Prorecco, Maurizio Felugo. Sentiamo. Prorecco ha deciso di sostenere il progetto di nascita di un nuovo liceo scientifico sportivo qui a Chiavari, che in realtà riceve l'eredità dell'Istituto Gianelli Campus. Perché credete in questo progetto? Diciamo che abbiamo cominciato a entrare un po' nel merito, insieme a tante altre realtà importanti del territorio, quelle sportive sicuramente come l'Entella, a cercare di capire come possiamo dare una mano per questa realtà scolastica che potrebbe essere, e vorremmo che fosse, un'eccellenza non solo qui in Liguria ma a livello nazionale. Quindi le nostre competenze nello sport e quelle che sono le esigenze degli sportivi e dei ragazzi che affrontano la scuola e lo sport insieme, vorremmo provare a dare i giusti consigli e cercare di capire come rendere questo liceo un'attrazione per far venire tanti ragazzi non solo a fare sport ma anche la possibilità di studiare. Tu ovviamente sei stato un giovane pallanotista prima di diventare presidente della Prorecco. Che cosa è importante nella formazione di un ragazzo che vuole dedicarsi allo sport? Credo che si stia andando sempre in una direzione in cui bisogna cercare di capire il singolo atleta, il singolo sportivo, che tipo di impegno lo sport gli richiede, perché non tutti gli sport sono uguali. Ci sono sport che si possono fare con meno tempo, meno ore di allenamento, altri che invece, come la pallanuoto ad esempio, necessitano di tantissimi allenamenti, almeno 2 volte al giorno se vuoi puntare a diventare veramente un giocatore di prima fascia. Quindi la scuola secondo noi deve cercare di essere un po' più elastica, andare un po' più incontro agli orari che sono differenti. Non vuol dire che deve essere un liceo o deve essere una scuola più semplice, assolutamente no, però sullo stile anglosassone, dove lo sport e lo studio ormai vanno di pari passo, sono convinto che con un po' di attenzione, con delle idee chiare, si può fare sia bene lo sport che la scuola.
E torna a Chiavari per il 7° anno l'iniziativa Dona il tuo giocattolo. Dal prossimo 11 agosto ai Bagni Ciccio inizierà la raccolta di giochi da spiaggia usati che saranno destinati all'Istituto Baliatico, che a sua volta li donerà a tutti i bambini assistiti. L'iniziativa può contare sulla disponibilità dei titolari dello stabilimento balneare e della dedizione di Giordana Taggiasco, ideatrice dell'iniziativa. Nelle passate edizioni, grazie alla generosità delle persone, sono state raccolte significative quantità di giochi da spiaggia, ciambelle, braccioli che sono stati consegnati all'istituto. Il Baliatico ha poi provveduto alla verifica, alla pulizia e alla consegna ai bambini assistiti, attualmente 78, tutti di età inferiore ai 3 anni. La pagina della cultura adesso, ultimo fine settimana di apertura per la mostra di Angelo Franzini nel giardino della Torre del Borgo di Lavagna. Le opere rappresentano paesaggi del Levante ligure, prevalentemente costieri e marini, che sono stati dipinti da Voltri a Portovenere. Vediamo. Il mare, le scogliere, le imbarcazioni, i borghi costieri sono alcuni degli oggetti riprodotti nei quadri di Angelo Franzini, realizzati con l'intento di trasmettere le sensazioni che si provano guardando questi paesaggi. Non sono quadri che riproducono pedissequamente la parvenza delle cose, ma visioni della realtà filtrate attraverso le emozioni del pittore, e che cercano di restituire allo spettatore una rielaborazione della natura. L'autore della mostra è un neurochirurgo di chiara fama, che dipinge fin da quando avrà 16 anni, un'arte che è per lui uno strumento di espressione che va al di là delle parole. Ma quello che non può mancare è il sentimento. Io credo che la pittura debba esprimere tutto ciò che non si può esprimere con le parole. Ecco, quindi è un complemento della parola, come la vedo io. Come dipinge, come decide il soggetto e come inizia a fare un'opera? Ma inizio quando vado a fare qualche gita, qualche passeggiata, quando vedo il soggetto che mi piace, che mi ispira una sensazione particolare, cerco di rappresentarlo imprimendo anche il senso della sensazione che ho provato in quel momento. Appunto è un modo di esprimermi quando c'è qualcosa che non posso esprimere verbalmente o in altri modi, l'ho sempre espresso con il disegno o con la pittura. Se dovesse invitare una persona a vedere questa mostra, cosa le direbbe per convincerla? Ma gli direi semplicemente di guardare e poi gli chiederei più che altro che cosa ha provato, più che dirgli, fare delle domande, ecco. Ricordiamo che la mostra sarà visitabile nel giardino della Torre del Borgo di Lavagna fino a domenica 11 agosto con orario di 18:30, 22:30. E adesso nella nostra scheda gli appuntamenti in agenda per la giornata di domani. Appuntamenti in agenda per sabato 10 agosto. Sbarazzo a Sestri Levante, la giornata in cui le attività commerciali propongono i grandi sconti con la fine del periodo dei saldi. Estate Ambiente a Lavagna propone una visita guidata al Palazzo Franzoni, dove adesso è collocato il municipio. Ritrova alle 10 davanti al palazzo. Alla Croce Rossa di San Salvatore di Cogorno continuano le giornate di festa, il cui ricavato sarà devoluto per il progetto Un Pozzo per la Vita. Alle 12 e alle 19 l'apertura dei stand gastronomici e alle 21 il ballo con l'orchestra. Alle 18 nella Casa dell'Animate a San Pietrovara, in comune di Varese Ligure, l'incontro con Claudia Rafaldi, esperta in didattica dell'arte e conduzione e progettazione di laboratori artistici. Inaugurazione della mostra fotografica di Chiara Giambruni e Laura De Nicole, Diari di viaggi. Alle 18 nell'oratorio San Bernardino di Castiglione Chiavarese. La notte di San Lorenzo sarà anche quest'anno lo scenario di Calici di Stelle all'ex convento dell'Annunziata di Sestri Levante. Dalle ore 19 la degustazione dei migliori vini liguri. Tour enogastronomico nel borgo di Conscienti di Ne, con gli esercenti che dalle 19 propongono in piazza le loro specialità in occasione della festa di San Lorenzo. Continua la festa della Madonna dei Fiori a Pezzonasca di Moconesi. Alle 19 apertura dei stand gastronomici. Dalle 21 spettacolo musicale con l'orchestra Andrea Spillo. A cena con gli amici di Villa Rovereto, dalle 19:30 nell'area verde a fianco della cappella di San Andrea a Sestri. È necessaria la prenotazione. In piazza San Nicolò Capodimonte a Camogli si terrà il concerto Questioni di genere, l'inizio alle 20:30. Alle 21 nella sala Bo del Musel di Sestri Levante, conferenze e passeggiata alla scoperta dei pipistrelli, accompagnati dalla naturalista Marta Calvini. La Proloco di Sesta Godano organizza una festa anni 80 nel parco Sandro Pertini, l'inizio alle 21. Quarta edizione del Rapallo Opera Festival con il concerto del concorso lirico internazionale di Portofino, alle 21:15 nella piazzetta di San Michele di Pagana.
All'interno del Festival Organistico Armonie Sacre, concerto di Stefano Manfredini e Francesco Gibellini. Alle 21:15 nella chiesa di San Pietro Apostolo arriva Trigoso di Sestri Levante. Spettacolo teatrale di Pier Giorgio Di Freddi, dalle Terre alle Lune a Pieve Ligure, nell'ambito dello Scali Mare Festival. L'inizio è alle 21:15 presso lo Scalo Torre. Concerto nell'abbazia di San Fruttuoso ai Camogli con Paolo Lova ai liuti, Diego Fiorio alle percussioni e Massimo Marino alla fisarmonica. L'inizio è alle 21:30. Concerto dei partecipanti al corso di chitarra del maestro Giudice a Santa Margherita Ligure. L'inizio è alle 21:30 nello spazio aperto di Via dell'Arco. Ultimo appuntamento a Sestri Levante per la rassegna Concerti Estivi 2019. Alle 21:30 in Corso Colombo sarà proposto un vasto repertorio di musica leggera, classica e lirica. In chiusura una notizia di sport, il primo impegno ufficiale di questa stagione per la Virtus Entella sarà la partita di Coppa Italia contro il Sud Tirol che si giocherà domenica alle 20:30 al Comunale. Sono stati resi noti anche gli orari delle prime 2 giornate del campionato di Serie B. La Virtus Entella debutterà al Comunale contro il Livorno sabato 24 agosto con fischio d'inizio alle 21. Alla seconda giornata i ragazzi di Boscaglia invece faranno visita alla Cremonese. La partita si giocherà sabato 31 agosto e anche in questo caso inizierà alle ore 21. In chiusura uno sguardo alla nostra programmazione, questa sera in onda su Telepace 1 la consueta rubrica Noi Chiesa, vediamo in anticipo i titoli. Più forte della mareggiata, Zoaglia ha celebrato la festa della Madonnina del Mare, cambiata la sede della messa, modificato il programma, non è sparito l'affetto dei fedeli. Festa di San Giacomo a Canevale, presieduta dal vescovo Monsignor Tanasini, che ha invitato ad imitare il santo nella sua dedizione totale a Dio, mettendo da parte l'angoscia per i beni terreni. Festa dei Santi Gervasio e Protasio nel quartiere Costa Aguta di Rapallo. Monsignor Tanasini ha celebrato la messa. Sono trascorsi 20 anni dall'incendio della cappella. Da un gesto vandalico è nato un nuovo slancio di fede. Pellegrinaggio in Portogallo al Santuario di Fatima dal 28 dicembre al 4 gennaio organizzato dall'Ufficio Pellegrinaggi della Diocesi. Un'esperienza che unisce percorsi di fede alla visita delle bellezze storico-artistiche. Un riconoscimento a chi sa fare squadra nell'ambito di Expo Rapallo, consegnato il 6° premio Madre Speranza a chi salva una vita nella mareggiata, a chi si spende in parrocchia e a chi si prodiga per assicurare un pasto a chi ne ha bisogno. Ed è tutto per questa edizione di Tigulli Oggi, l'informazione torna domani mattina alle 9 con la nostra rassegna stampa sul canale 187 Telepace News, continua poi sul sito internet teleradioppace.com. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di serata.